Hey, what's good everyone? Ci siamo, il video più atteso, la finale Fea versus Dojo per il Verbal Jungle. Ci sono state molte polemiche, io non commenterò nulla su di questo. Ne ho già parlato nel video precedente, quello dei Vikings contro il Fernet Barre. Purtroppo la situazione è così, a volte può succedere, sarà la frustrazione, però su internet diciamo che siamo tutti un po' più, non lo so, siamo un po' più aperti, diciamo cose che magari non diremmo nella vita reale, e magari il giorno dopo o anche subito dopo averle dette queste cose ce ne pentiamo. Quindi ho visto che Grizzly si è scusato a proposito di questo, me l'avete detto nei commenti, in realtà non l'ho visto, sto facendo solo quello che me l'avete detto nei commenti, quindi sembra che la storia sia finita lì, raga, quindi non giudichiamo queste cose. Alla fine è freestyle, stile libero, quindi se hanno voluto prepararsele le hanno portate lì, non c'è nessuna regola che lo vieta. E basta, dai, sti cazzi, andiamo a divertirci, dai raga, questa sarà la seconda reazione più lunga del canale, dai. Ah, aspettate, abbiamo una stronzatina qui, facciamo un po' di ASMR prima di iniziare il video. Questa è Gasoline for Humans, benzina per gli umani, che cazzo vado a bere, mamma mia. Oh, wow, questa è buona, hai sentito lo scoppietto del motore? Dai! Ed è il momento della finale. Un po' di casino per il Dojo Kumite contro Freestyle Elite Agency. Ok, 5 modalità. La prima è 1 contro 1, 4 quarti liberi. Hydra contro Burrito, da qualche parte l'abbiamo già vista. E 3, 2, ci ho reagito giusto... quant'era? 3 o 4 giorni fa? Uno! È salita la capra sul palco, ma ti ho mandato questo, pensa tu! Per farmi... No, ma che maglietta c'ha? Astice Goat! No, vabbè, la voglio sta maglietta! No, ma dove la compro sta maglietta? No, non ci credo, raga. No, la voglio. Sul palco, ma ti ho mandato questo, pensa tu. Per fargli fare una serata, l'ha dovuto organizzare la sua stessa crew. Io faccio un sacco di serate. Per questo, sapete come lo spacco. Ha detto sono la capra improvvisando. E poi alla prima barra ha cominciato impappinando. Certi posti, certo scambio.
caso. Io conosco DJ Graf perché da quando rappo ho capito che Idra è così scarso che con la sua carriera dovrebbe darci un taglio. Dovrebbe darci un taglio, ma pure questo qua, se ci penso, è una fatalità. Idra con le donne è come DJ Graf, praticamente viene e va. Bella, bella, bella. Voglio una rima sulla luce da follia adesso. Se non è mai uscito di casa, se ne scopa nella realtà virtuale. Realtà virtuale vuol dire che capita. Idra sul palco non rappa, decapita. Avete appena assistito come si vince con una punch. Io sono Saitama. Certo, questo però sai come un migliore. Posso darvi una dimostrazione. Burro che decapita nel regno del terrore. Perché ragazzi, oggi il dojo fa una rivoluzione. Mamma mia, abbiamo iniziato bene! Abbiamo iniziato bene, eh! Che bella serie! Mamma mia! Allora, un po' di casino, bene! Shakero Grizzly! Contro Grizzly! Minuto d'argomento! Mash, che facciamo? E 3, 2, 1! Sai che rappo in ogni modo, in freestyle lo sappiamo che lo scasso sul beat. Se mi danno cinema io rappresento il dojo e gli faccio tutti fuori come Bruce Lee. Quindi in pratica è gelata come la mala di Ezio, infatti è tipo Africa Bambata. In freestyle sai che ne so troppe, ti può di ascoltare Africa Bambata tipo due sballate al college. Aspetta. La mia tipa è maggiorata, tanto che mi siego dietro le quinte. Per davvero, bro. Incredibile. Ti vengo in faccia, è un jump shot. La prima fila si può anche prendere in popcorn. Dio mio. Grizzly è illegale, raga. Grizzly è illegale. Gli dà un argomento Grizzly se lo mangia. E 3, 2, Dio. Nel tuo spot e raccogliere la saponetta. Mi sa che non performo, sono Forrest Gump perché corro. Se si parla di sport e cinema sono Dario Argento, vinco la medaglia d'horror. Oh. Davvero, serve davvero che lo faccio la tua roba effimera. Sei un orso, cultura mammifera, finisci in serie C, ne va. Sono uno sportivo. Miami, pubblico, alza sulle mani. Per farlo sono un feticista che leva le scarpe sul tatami. Se entro nel dojo scarpe sul tatami, non so se riesco a farlo perché Shakero ti spacca con sta rima. Usa le barre di riserva e chiama la panchina. Se si parla di sport mi sa che me ne infischio. Io le barre te le mischio. Nuovo Cristo, mondo può iniziare già a fare il terzo fischio. Bello. Fea fa un cambio visto che si può. Ok. Entro io al posto di Shakero per il primo cambio. 3, 2, 1. Ok, c'è una cosa da spiegare. Sono così poetico nel modo di rappare che se nasce Bottorino anziché a Polo improvvisare il suo quartiere si chiamava Mirafiori del Mare. L'ho cambiato, una parola completa che suona e troia come Anna Bolena che ingoia. Se il tema è sforzo non anacoreta, velocità di pensiero da maratoneta che ignota. Sì, ragazzi. Mamma mia! Se pensate allo spareggio dell'ultima Verbal Jungle, era meno meritato di quello scudetto quando non è andato in fallo in aria in Inter-Juve su Ronaldo. Sì, a centrocampo ci stiamo mettendo il cuore. E basta, avete rotto il cazzo. Mo state in finale di Champions League, non rompete i coglioni. Noi abbiamo perso con Siviglia, Dio buono, mamma mia. Speriamo almeno la Roma che li batte. La Tauro si abbassa per la triangolazione. La passa mi dita la entra in aria di rigore. Non è la telecronaca, è una quartina di Frencone. No, vabbè, sì, però secondo me muoviti. Ma stai zitto che rappare, io ti porto codici.
è venuto vestito base 12 perché la sua tipa ne scoppa 12 di base con le forbici. Fuori tempo, non ci siamo! Il freestyle sa che ti sputtano, la differenza che c'è tra un capo e un capitano, la tua città la rappresenti, noi la rappresentiamo! Sì, però fuori tempo! Tu che hai un timing così sporco e lercio, che a confronto i pezzi di te due fatti peggio, sembra li abbia scritti un maestro di solfeggio. Solfeggio? Io ci penso, ma frate, il freestyle vedo e sento a rappare. Ma comunque frate, le pagine faccio dall'inizio, rispetto a te sto rappando meglio, stai dicendo cazzate. E tu invece mica hai fatto un grimone, porco zio che coglione. Ho fatto le rime nel modo migliore, qui c'è Orso Bartolomeo e lo stento lavatore. Sì, hanno bisogno di te in questo contest, per questo il cambio. I frate ne sono troppe, pure a questo contest è come Paracas con Broly. Sei sotto il controllo di chi rispetto a te meno forte. Meno forte, peccato che d'altronde io vengo a fare rime con la mano. Tu mi stai venendo a parlare di musica sul pianoforte, ma io vado così forte che tu oggi finisci piano. Sì, davvero stavolta me la racconta con il pianoforte, ma è solamente un figlio di mignotta. È così tanto teso che se ci passa un'altra coba è un nuovo strumento a corda. Boh! Non aveva più alla fine, era partito. Era partito bello forte, tirando una fatality dopo l'altra, Grizzly, poi a un certo punto è calato un pochino, però vabbè, porca puttana, dopo tutta la sera, tutta l'energia, mamma mia, che sfida, mamma mia! Il momento della terza sfida, puttana Eva! Sceccaro contro Entropia su doppio argomento. E 3, 2, 1, tempo! Riesco a farlo, perché mi sa che tu mi svuoti lo scuroto. È come mettere il passo solitario, ma più solitario del milite ignoto. Yeah yeah, nel cavallo, cercherò spastico. Alla fine cercherò di essere tattico. Vengono a casa nostra per prendere il cazzo. Caio Giulio Cesare nel debello gallico. Mamma mia. Peccato che la roba che hai fatto è una merda. Non parlare con me, ti spiego la faccenda. Sei più triste delle memorie di Napoleone scritte all'isola d'Elba. E non è fuori tempo bello, infatti Pirandello, due barre, ti chiudo. Uno, chi ti batte questa sera, zero i contest vinti, 100.000 motivi per andartene a fanculo. Devi piangere, è meglio che ti levi le maschere, bro. Mi batti quanto Dante usa la K, peccato che tu oggi sia K.O. K.O. coglione, io sono Dante perché non ti faccio passare il girone. E come bene, mi pare. Non rispetti il tempo, niente che sillabi di Dante contro gli 11 che non passano gli ottavi di Champions. Hai finito di fare rime di merda, brother, ma non ti preoccupare, da sempre la galassia è la fattoria degli animali, perché nella freestyle pensano di dettare legge. Legge? Normale, questo non mi vede, io mi illumino d'immenso. Peccato che sono un rapper che sta sfidando un tipo Enel. Tipo Enel, subito ci penso, solamente tipo al pubblico, sentenzio. Non fare rime tipo mi illumino di mezzo, non ti grida nessuno, sei quello stupido qui in mezzo. Yeah, illumino di mezzo, il bello è che questo ne fa di più. Stava leggendo tipo Pascoli, ma la sconfitta è che c'era scritto che una mucca fa mumu. Yes, poi una rima cattiva, questo mi sa disoccupato, non si alza la mattina. Sembra Leopardi in ogni quartina, perché la tua sconfitta l'hai avuta con la vita. L'ho avuta con la vita, peccato non l'hai visto. Oh, la vita era una poesia di Leopardi se non sbaglio, no? Aspetta. Vorrei avere un telefono un po' più veloce. Aspetta, la vita Leopardi, giusto? La vita, le opere e il pensiero, no. No, forse mi sbaglio. No, forse mi sbaglio, boh, non lo so. Mi sembrava che avesse scritto una poesia che si chiamava La vita o qualcosa, un'opera, non lo so, boh. Sembra Leopardi in ogni quartina, perché la tua sconfitta l'hai avuta con la vita. L'ho avuta con la vita, peccato non l'hai visto. Questo sembra che gli metto le palle in testa. Leopardi la sconfitta l'ha vista sopra Windows, perché era alla finestra. Yes,
Tito ritardato, ritardatario. Alla fine sai com'è che il tizio è Caio. È 1984, è chiaro. Perché per freestyle vogliono limitare il dizionario. Ti sparo come un ordigno. Sicuramente non puoi essere mio figlio. Orwell è la fattoria degli animali, ma per lui è una sconfitta. Oggi è la morte del cigno. Mamma mia. Sembri tipo Fedez che canta il cigno nero. Vedi che voglia fare una rima buona. Per me è libro aperto e non è indice di vittoria. Non è indice di vittoria. Dalle mie parti se si parla di letteratura sconfitta è mors tua, vita mea. Ulisse, Odissea, stasera non mi sconfiggi solo perché Odifea. Odifea, Prada, alla fine frate la sua testa tipo sfasa. È il contrario dell'Odissea questa serata. Ci metto 2 minuti per mandarlo a casa. Mamma mia. Bella, allora, bella, bella, bella quest'ultima. In 2 contro 2. Che minuto sfidone, coppia, mamma mia. Quindi minuto per una coppia, minuto per l'altra e 4/4 sempre a coppia. E 3, 2, 1. Debit, tu sei una bella marcia. Mi dite oggettivamente che cosa fa questo quando rappa. Perché fa solamente gesti e versi sulla traccia. E ti sgascia che non ce l'ha fatta. Praticamente, difatti questo qua mi pare un figlio di puttana. Egocentrico pazzo di Don Righello, così ti misuri il cazzo. Ma la mia passione resta smisurata. Avete fatto la storia delle battle. Ma lo penso ogni bigingo se sale sul palco. Lo pensa anche ogni perdet quando sta rappando. Avete fatto il vostro tempo, ora levatevi dal cazzo. Levatevi dal cazzo, sei uno spastico del cazzo. Infatti a discapito ti batto. E raga, so che stavate ascoltando schietto, ma durante il suo minuto se le stavano preparando. Bastardi, bastardi. Debit, Debit prende schiaffi. Debit in freestyle come la cometa di Halley. Perché è un minuto di show ogni 70 anni. E tu non parlare dell'evento che bella, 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 bella. Cervoglione, se chi senza peccato scaglia la prima pietra stasera muori per la lapidazione. Mamma mia. E 3, 2, scagli la 1. Prima pietra, lapidazione, bella. Questi dicono che sono disoccupato, ma ho la sveglia che suona alle 6 sopra il comodino. Ogni mattina un idra selvatico si sveglia per svegliare il suo robottino. Zitto cretino, che ti muove le cervella tipo scecchino. Prendo il retino, raccolgo il tuo cervello e vado in direzione cestino. Compare non te stimo. Il mio flow fa percorsi lunghi in poco spazio come l'intestino. E questo cretino è un orso ancora vivo solo perché non siamo in Trentino. L'orsa. Fai tanti danni, smettila di parlarmi di lavoro. Io non devo render conto a loro. Se vuoi una para al volo, Debit la caccia da solo. Chi fa freestyle, un chitarrista che fa una solo. Parla di lavoro, si nutre con i pesci al volo. Ciò che dico è tutto. Puttana vero, che minuto. Sono serio, ti nutri con i pesci. Yeah. Così c'è bagno a mese intero. Allora, spettacolare, spettacolare. Per questa quarta sfida. L'idra selvatico. E 3, 2. Mamma mia, com'è iniziato sto minuto con l'idra selvatico. Mamma mia, non si può scappare, bisogna combattere con l'idra selvatico. Pikachu, scelgo te. Piacere con me, fa pure. E poi sul tuo palco devi fare fatture. Poi sono scoperto che ti fanno più casino. Stringi le chiusure, ti vedo messo male. Nel senso che poi frista fra ti vengo a desolare. Dalla sto beat fatture, ho insultato la finanza. Infatti Idra è l'unico che l'ha presa sul personale. Oh, smetti di rappare. Così agitato, altrimenti ti scoppia il cuore. Se un orso ti piace il pesce, ti ho portato il merluzzo. Intendo il doppiatore il figlio di puttana. Al tuo pesce nessuna tipa dà un'occhiata. Alla maglia di David Luiz con le rime. Ma oggi è 7-0, Germania contro Brasile. Se è sicuro. A uno forse. Vai a fare il culo. Sei un siciliano che si è trasferito a Torino. Ma di Enzi ce n'è uno. Sì, di Enzi ce n'è uno. Per questo modo
caso che preferisce Torino a Milano. Ma dai, debit te stile, fa rime come Dreamer, fa banzai, dipingo come fosse un wild style. Torino non è dojo, Torino è one Mike. Ancora sulla Sicilia sta brutta piaccia, va bene ammazzo Idra sulla traccia. Difatti se taglio una preparata sulla Sicilia di Idra, magicamente dopo Raga ne cresce una. Pezzi però non gli ascolti. Oggi e ascolti, tu come rapper non sei un oggi. Il tuo flow non c'è come il lavoro oggi. Perdi il tempo come se rompo gli orologi. Se rompo gli orologi, ma alla fine tu non fotti, perché debit che mi sfida finisce nell'ecologi. Ed è normale che alla fine oggi sopra il beat tu, quando rappi flow c'ho frate sempre oggi. Ma questo coglione frate quanto si sforza. Io sono il migliore, non lo faccio manco apposta. La tracklist del loro disco è Ghostrack. Sì, è rapo, metti botto, è così magro che sembra il tuo sacco per il pranzo. Questo turno è la dimostrazione che voi fea non rappate manco per il cazzo. Io non rappo manco per il cazzo, oltre il rap c'ho il flusso velenoso come un rettilaio. Se invece a te ti tolgo i punchline che rimane benzinaio. Questo è un scemo enorme, debito non hai il flusso, hai un ego enorme. È diverso, ne ho troppe, difatti sono Shikamaru che mette le ombre. Shikamaru che mette le ombre. Questi vengono faccia a faccia e fanno i grandi gangsta, ma strillano così tanto che fino in battle mi lasciano soltanto il mal di testa. Sì, è indissolubile, per questo motivo lo chiudo dentro il filo spinato. Rap e sono l'ungaro spinato, è meglio un benzinaio disoccupato. Hai rotto il cazzo, cambia argomento, cambia lessico, prendi burrito e fai il braccio, così sei Yogi che ruba la merenda in Messico. Mi comprate in Messico, ma questo poi le prende, perché adesso insegna a te, ti raga che cos'è più un rapper, davvero c'hai 31 anni deficiente, e sul palco c'è ancora tua madre qua che ti difende. Perché a volte mezzo troppo tempo e faccio flusso indiscusso a forza d'essere disoccupato. Non è detto cazzo sei un ritardato, è normale frate sei uno scempio. Anche se non prendiamo i soldi noi lo facciamo lo stesso. Quello che io chiamo passione, Frocio, tu lo chiami mezzo. Io lo chiamo mezzo, tu lo chiami passione. Hai ragione fratello, sei un coglione, sono davvero serio. Ma è più bello fare le cose per passione e per 200 euro. Sì, per 200 euro. È vero, è vero. In freestyle sai che ti gonfio, Dreamer lì dietro, fra non fare il grosso che sei venuto perché con sei avevamo lo sconto. Basta fra me, te picchio così forte che te basta più. Sto rappando in casa dell'orso, tu sei benvenuto nella casa blu. Voglio fermare un secondo il video per dire che davvero mi ha spaccato molto, soprattutto Schietto, un flow pazzesco, belle rime, molto sottovalutato Schietto, però mi piace molto come rap, è davvero stato fortissimo qui. È una Royal Rumble, è un tutti contro tutti, è un dojo contro Ferro, è la finalissima, su, il dojo, freestyle. Ma Dreamer rappa mai, non rappa mai Dio Bono. Dice, sì. Ci alziamo. 3, 2, 1. Raga, è davvero uno scempio. Saremo l'ombra di Grizzly. Hanno detto questo, Shaker ha fatto tutto il minuto fuori tempo. Qui l'unica ombra è la sua ed è quella di se stesso. Quella di se stesso. I tuoi che ti disconoscono. Senti,
conflitto tossico. I Fea dicono: senti il disco rosso, bro. L'unica cosa che ha lasciato è il pessimismo cosmico. Sì, vabbè, ma questo qua lo straccio. C'ha la tipa da una botte via che va con ogni macio. Giuro rispettato la ragazza di entropia. Entropia, se vuoi i limiti che superano il bacio. Questo fa sempre spagnolate con il rap, ma quando l'hanno criticato è tutto veri fra. Ti sei nascosto e nascosto la verità. In Sicilia a casa mia Francone, questa qui è l'omertà. Allora, non hai capito? Adesso parlo come il burrito. Rappresento Fea, rappresento tua. Con sta voce di merda non rappa, ma te cazzi tu. Rappresenti tua, sei un videogamer fallito. Frank ti rispetto come freestyler, come nemico. Perché non sono come David che squadra mi fa schifo. E non appena gli volti le spalle gli fai schifo. Schifo è schifo, le spalle gliele contavi. Ed è per questo che ragno dal buco non lo cavi. Enzi non pensa che siete più bravi. Giocate in casa, peccato che papà ci ha lasciato le chiavi. Raga, questi si sentono divini. Allora nella scena io sarò agnostico. Il loro disco è proprio come la Bibbia, perché ci ha obbligato a sperare nel prossimo. Ma davvero questo qua parla meglio per te. La differenza tra le autostrade in Sicilia è Prato Fiorito. Il limite di velocità. Che se li tira ancora nel più gli si vedono le calcole. Bella stronzata, siete mele marce. Questo identico si sporca sulle tracce. Che la patina sotto il cuscino non gli lascia la moneta, lei ci lascia le speranze. Ma c'ho pare a random. Non funziona, frate, sei scarso. Il nostro disco è come messia per gli ebrei. Arriva, fate prima a tagliarvi il cazzo. Solo per i dischi ha fatto di più. Ad organizzare non avete fatto ciò che ha fatto Juice o ciò che ha fatto Mondo. È finita l'era delle vite, iniziata quella delle crew. Sì, però mi sa che hai detto una puttanata. E il tipo si è pentito di aver detto la stronzata. Son quello più agguerrito sopra il micro alla serata. E per la tipa di burrito pronto un chilo di burrata. Ma stai zitto, pezzo di merda, che ho la voce acuta, l'ha detto questa. Perché acuta la mia intelligenza e la mia voce ha fatto di conseguenza. Se fai una canna del pusso, non parlando mica del giusto. Osserviamo l'orso selvatico, guarda il timer e fa la preparata al momento giusto. No, il sangue come si versa. Io faccio arte come di testa. Voi finti dei, la parte non è richiesta. Tornata nel vostro partenone di merda. L'era della crew è iniziata. C'è Fea sempre in testa e bisogno dello psichiatra. La dimostrazione che per battere le divinità gli umani devono fare squadra. Ma tu alle rime che senso dai? Io ti ammazzo, scempio e giuro non scherzo mai. Fatto con il sesto senso e detti non li rimetti in sesto neanche con il sesto senso dai. Sesto senso dai, ti pari da terzo Reich. Bella per Clizzi che vieni da Miglia Fiori. Burrito non guardarmi negli occhi, perché 9 su 10 finisce che ti innamori. Sì, incappucciato alto Noreo. Un pensiero frate in parte lo creo. Che parte non è la tua, prende il cazzo in parte europeo. E poi da un rozzo parte europeo. Parte europeo, ti spiego la faccenda. Tutti sanno che ogni mia rima è stupenda. Se fai il salto in lungo dice porto questa merda. Porto questa merda. Però alla fine questo non mi batte con rap. Questo scemo gioca con dei videogiochi. Che se fa un salto pensa di essere a Subway Surf. Zitto, brutto cretino. Io con il flow ti do scuola. Le beat del Gran Torino. Perché ogni barra mazzola. Questo lì è gente per la scuola. Non è dire gente basta cosa. Non hai fatto un fatto tipo dire gente divertente. Per i loro allenamenti, io che faccio esperimenti. E non vale che se piane frate tu non le alimenti. Non criticarmi perché frati levo la contentezza. Io non faccio le loro cose perché c'ho la contentezza. Ah, burrito che fa cavare, mi sa lo metto dentro come Gallagher. Il socio esperto di karate, scrivo lettere alla mia tipa. Karate, karate, karate. Basta, sono già stanco a stare in piedi. 5 bulli per un Gran Torino. Sono tecnico, non serve di un altro.
Che cosa vuoi che dica? La spogliarellista alla tua festa era Idra. Coglione, sopra la gamba la magra gamba, ma senza cascella la capra muore. Tocca a me, perché questa presa una cotta. Entropia sei una persona molto corta, che se tu fossi la spogliarellista usciresti dalla ciliegina sopra la torta. Cominciano mozzi come dirigente, sì, ma basta prank. Vivere sembra del fatto, partecipa, giudica. Striverino, permetti una domanda stupida, quando hai capito che avevi fallito con la musica? Oh, oh. Riprendiamo. Deve rispondere, deve rispondere, deve rispondere. No, schietto, sei matto. Si stava tenendo in disparte e lo tiri dentro a Dreamer. Oh mio Dio, no, raga, no, non si fa. Oh mio Dio, è come se vai a calcetto che c'è quello più forte che sta magari a baciarsi con l'amorosa, quindi non gioca. Quello che di solito fa 5-6 gol a partita e vai lì e gli dici: guarda che se non giochi mi scopo la tua tipa. Quello entra, ti fa 5 gol. No, non si fa. Ovviamente scherzo, ragazzi. Fino a quando non avreste avuto speranza, io non ho capito di aver fallito con la musica. Tu coglione, spiegami quando inizi a capire come parla. Cioè, avete visto cosa ha fatto Dreamer Homie? È come gli ex fidanzati gelosi, perché per lui freestyle è come le relazioni. Anche se si impegna non riesce a stare. Guarda sto bambino, che cattivo! In realtà sei Ciro il bullo. Dobbiamo lottare, ti manca il punto esclamativo. Vuoi che rimo bravo, quando rappo ritorniamo. Te lo spiego, quando sclero tu sei mortificato. Queste zote scrive tipo noi non vi vogliamo. Vieni a Torino e capisci il vero significato. Il vero significato. Lo voglio dire io, scemo. Fate retro. Entropia come il medioevo. Oggi ho fatto l'arte perché oggi ho messo il basso in rilievo. Bella cazzata per fargli fare questa preparata. È normale, frate, dico suga. Sei caduto subito alla tromba come la mia ex che mette una foto nuda. Tanto foto nuda io ti fatto in ripresa. Tutti quanti lo sanno che ogni mia frase è un'offesa. Organizzazione di Torino, squadra di Torino, pubblico di Torino, avete 10 d'intesa. 10 d'intesa, io chiedo le pagine. Già lo capisci che cosa ti spetta, vengo per fare dei rime, fratello, Gli sta trasferendo l'extra beat. Oh mio Dio, gli sta trasferendo l'extra beat. Chi è che era il vecchietto, no, che faceva diventare Gohan, che gli faceva scoprire la forza interiore senza diventare Super Saiyan, no? Che faceva così. Già lo capisci che cosa ti spetta, vengo per fare dei rime, fratello, mi sa che questi mi fanno una pugnetta, perché dopo io li mando in carcere solo a raccogliere la saponetta. Questi sono Frank e Dreamer, extra in forma perfetta. Ve lo assicuro, a me raga non è piaciuto. L'extra beat come no? Mi ricorda 30 minuti di preliminari per un amplesso di un minuto. La tipa che non si risparmia, è una puntata in aperta campagna. La prossima battle facciamola a casa nostra, l'Italia. Sai che cazzo di fatto da solo, non mi interessa, mi stacco da solo. Rime che faccio, perché quando rappo lo faccio non vengo da solo. Rime che faccio, mi sa che alla fine prendete anche cazzo di nuovo. La differenza nostra io lo faccio da solo. Non me ne frega, capito che faccio sta merda, la porto per terra. La gente che vuole fare il premio conto di me, la scena dopo mi fa la segna, ti lancio questa notte. Mi hai capito, se fatto fratello dopo dico prega. Non ho fatto l'extra beat soltanto perché mi fate un po' pena. Lo faccio risulta più bene, lo brucio sul palco, tu mi faccio il culo come se fossi kerosene. Io faccio sta merda, hai capito che spacco ti dacco un bacio da Dio. Questo che vuole fare l'extra beat soltanto perché è un fan mio. Sì, per levarti dal cazzo, trentenne, gelo un inferno perenne, si lamentano del nostro evento. Settimana prossima c'è il tuo manager TDS. Però non l'ha capito, che vengo che sono
un minuto, ficcalo sopra il culo. Compare il culo, deficiente, ma questo non ha capito niente. La velocità è come il sesso, non è quello che ti serve se volete fare una performance decente. Cosa il microfono, non fai le barre serie, non devi ferrare, devi cambiare mestiere. Le barre le sputo, l'unico maschio che tu con un minuto le fa godere. Hai finito? Non hai detto mica verità. I fea passano di moda proprio come realtà. Questi a letto bra vanno proprio come Gans. Io non sono veloce, io sono la velocità. Grizzly, schietto, burrito, entropia. Siete quattro e la gente lo vede. Siete mezze seghe, manca il pollice per farmi una sega per bene. La sega per bene ti spezza la rima. È un trentenne fatto di prometassina. Defizza la faccia di un omotomo che però non gli piace leccare la figa. Lui è il capo della disciplina, nella stessa sfida due volte la stessa rima. Ma questo ancora che parla, ha fatto quella scritta e si è dimenticato di gestarla. Di gestarla. Comunque, queste battle non possono fare miracoli. Senza Idra i loro trofei si contano sulle dita di uno dei festeggiamenti a Napoli. Burrito, tu c'hai il suono errato in questa merda e scopar, perché sono il capo. Grizzly fai male con i lingus, tanto che quando la lecchia la tua tipa chiedi, sono entrato! Ezio, tipo sono entrato, che cretino! Io dalla battle mi chiedo se tu sei uscito, è normale te ne pensi omi, Wendy mi Turner, che ti fatta ai genitori un paio di denti nuovi. Sì, di denti nuovi, però quando mi dimostrerai che forse con livello improvvisando, quello che io invece sono, tranquillo che lo sto dimostrando, ti schiavizzo così tanto che questa è la verba al Django. Verba Django, sta con merda, non ti preoccupare, parli tipo della verba, solamente sembra Pokémon, ma sembra Valon Verda. Non è la verba Django, io sono Django in Vietnam. Se, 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 tu devi andare fuori, frate, non mi devi rompere i coglioni. Invece i tuoi fatta genitori sono Lindo Pazzi e Anna Maria Franzoni. E se Maria Franzoni che ti sente, verba Django, i Warplay perennemente. Se fai Warplay, questo demente, perché non vince? 2017. Penso che ti ho dato il cazzo sopra il palco, sai che spacco sul tempo da tanto. Le loro rime copiate sono come l'Alexa B, quando inizia a dreamer hanno smesso di farlo. L'ho detto 6 anni fa e questa è la faccenda, nessuno ci credeva, abbiamo fatto esperienza. Passo la linea allo studio, la capitale del freestyle è ancora questa. Sì, ma dove era Grizzly? Dove cazzo era andato che rappava? Ma dov'è? È andato nel pubblico. Non si vede. Viene allo studio, alla capitale del freestyle. Ah sì, guardano tutti verso il pubblico. È ancora questa. Sì, ci colleghiamo allo studio. Abbiamo il collegamento Grizzly dall'avamposto. E mezzo al pubblico vuol fare il posto. Finalmente hai capito qual è il tuo posto. Oh, posto tutto. Mamma mia. Io un ridicolo. Shakerò a 30. Quando fai se genialate, quando fai ste segnalate spacchi infinito, dal pubblico. Però, cioè, quando ti fanno una risposta alla tua genialata, è la fine, è la fine, è la fine. Dio mio, hai capito qual è il tuo posto? Non è quello il tuo posto, ridicolo. Tu sei un pagliaccio ridicolo. Shakerò a 30 anni allo zaino di Digimon. L'Ida, l'unica cosa che lascia la ragazza è un livido. Sto per fare stage diving. Va bene. Ti faccio vedere perché il pubblico mi sostiene. Mi sostiene, tipo sulle strumentali si è badato. Da quando Shakerò in costruzione migliorato e solamente è diventato un montato. Sì, scusa tanto, però questo poi ridico. Ma la chiusa prendiamo... No, la chiusa con lo stage diving. Avete visto Grizzly salire alle scale in vinico? È stata la prima volta che ha fatto esercizio fisico. Sì, è sempre fisico, state per davvero. Il freestyle sai che prendi schiaffi. Della vicinità io voglio solo vantarti. L'elite prende gli schiaffi da quelli che vogliono bullizzarci. L'elite, lo zero, la genesi, l'alfa e l'omega. Contro una mezza sega. Con decisione che se decide di seguire una dieta, sale in macchina e dice, segua quella dieta. Segua quella dieta. Alla fine questo mi fa una sega perché c'ha robe crude. Debizzi così tanto narcisista che mentre giochi i videogiochi tu ti segui allo schermo del computer. Se devo essere onesto, mi fanno pena questi artisti che vedo. Hai il fisico di chi ordina un Big Mac per condire un Crispy McBear.
non ti penso ever. È un narcisista fallito. È il ritratto di Dorian Gray nello stadio di Narciso. Sì, però non ho capito perché questa gara mi sparo come un grizzly coi passanti sulla strada. Mi fumo con un burrito con dentro la brasa. E per dirlo in modo schietto, questi sono già andati a casa. Sono già andati a casa, in pratica. Sapete che burrito è in freestyle, lì decapita. Stai zitto, Indra, che sei così pigro che tu hai un globo che ti porta al pacco in camera. In camera! La cosa strana, globo, dei okay. Santini che fa la banca, mi hanno una padana. La mia scheda della palestra è la settimana. E non era preparata. Fratello, hai detto tipo una cazzata. Non era preparata? Era preparata, guarda. E c'è che non pensava di avere la vittoria in tasca. Allora, volete la cultura, volete l'acume, non c'è cuta ma io mi tolgo la cute. Sono così narciso che muoio insieme ad Annunzio che si specchia durante l'impresa di Fiume. Di Fiume. Oggi sei Shakero Greta Sims, a Shakero perché l'hanno pagato. Lui cambia nome quando non si sente appagato, mette degli occhiali che il vostro eroe è solamente montato. Bella, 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 mamma mia. Mamma mia, mamma mia! Ci siamo per Bajanga! Facciamo uno spareggio, dai, per lo show. Per decidere la più campione. 4 minuti, io voglio le mani al cielo. E un 2 contro 2 scelto dalla sulle mani, raga, questa è l'ultima per davvero! Ci siamo! 3, 2, 1! Questa sera sono il darwinismo davanti a una chimera. Ragazzi, ci sono ancora 4 minuti da trascorrere, ma trascorrere e venire la tua tipa è un fiume in piena. Non sbaglio una rima dal 1998, anche se del freestyle io francamente me ne fotto, mentre loro si allenano troppo. Nonostante questo vinco 10 battle su 8. 10 battle su 8, io la fotta. Davvero raga, gli do una risposta. La loro tipa è proprio come un fiume, perché se va con loro a letto dopo cambia sponda. Ci hanno dato lo spareggio, siamo il meglio d'Italia, eppure non matteggio. In casa vostra state avendo la peggio, se mi dai le chiavi della macchina te la parcheggio. Ancora, non mi fido di un narciso, in freestyle io l'ho appena seppellito. Quindi a Torino ci hanno portato i rigori, ma io rotto il culo il cielo azzurro sopra Berlino. Io sono il migliore, pensa di fottermi, si sbaglia. La mia ragazza invece è come un fiume, perché bagna tutta quanta l'Italia. Raga, sono 2 anni che ci dico. No, Idra, la bagna solo un po'. Quello che copiamo gli spagnoli, Ciuti ci impressiona. Anche voi eravate i nostri idoli, voi vi abbiamo conosciuti di persona. Tu sei come una molecola, molecola, io lo studio ormai da anni. Se ti batto la molecola perché sta piangendo la sconfitta dei suoi compagni. Raga, questo mi fa schifo perché... Questa è una bella molecola, la molecola perché sta piangendo... No, vabbè, incredibile, Shakero, dai. Sta piangendo la sconfitta dei suoi compagni. Raga, questo mi fa schifo perché dicono che la Spagna è copiata dalla scuola di Torino. Ma la mia ragazza è malandra, sapete che vi dico? Quando il Marocco è passato i quarti ero per strada a far casino. Per strada a far casino, questo qua che cazzo dice? Io mi chiedo perché sopravvive. Loro ci stimavano, poi hanno preso il cazzo per 30 battle consecutive. 30 battle consecutive. Hai ragione, lurido pezzo di merda. Però ti insegno la differenza che è questa, perché oggi la battle sarà molto diversa. Molto diversa. Sai che accade? Che ti batte in queste strade? La tua tipa è maranza, la mia è turca. Stai ordinando sto kebab e a casa ti ritrovi un bel falafel. Perché la fea si sta impegnando. Io invece voglio dei baklava. C'ho una grandissima voglia di baklava, cazzo. Mamma mia. Quindi contest rap. Quindi villain ci sono. Serviamo più noi a voi di quanto tu servi a me. Non è vero che io mi sto impegnando. Sono rilassato, ti faccio una pilastrocca. Sai cosa hanno in comune tutti i freestyler italiani? Il mio cazzo nella loro bocca. E la loro bocca adesso me la voglio una mano al tagliamento. La sua ragazza è come un kebab, perché è in carne e soprattutto è marcia dentro. L'equilibrio di questa sfida non è equo. Sono l'uomo d'acciaio come te, suo. Io
superpotere, tu c'hai il super flow. Il super flow, non mi pare. Vedi sulla strumentale, lo posso acclarare. Tu hai il super flow, ma mi sembra superfluo. Ed ogni sua barra mi sembra superficiale. Ufficiale. Ma sei serio? Io mi chiedo, frate, per davvero. La mia ragazza è un kebab perché gira su sto spiedino, ma la puoi avere per 4 euro. Ah, però io voglio la mano in alto solo per il flow. Questo è davvero un flop. La tua ragazza l'hai conosciuta sopra l'Xbox. Sopra l'Xbox, la sua ragazza rappa. Mi sa che devi cambiare professione. Il tuo flow è superficiale come l'aglio sull'acqua, perché se vi affondo scopri che è il sapore. Scopri che è il sapore, davvero lo ammetto. Io c'ho le barre e porto lo sgomento. Si crede Cristo in terra che cammina sulle acque. In realtà resta galla per quanto è vuoto dentro. Se si è già donato 4 sti disabili e mi sembra ovvio che li sfondo. Ogni mia quartina è una fatality. La sfida di Mortal Kombat più brutta del mondo. È brutto, questo non ci crede. Certo che ha parlato del ragno, però non sta in tele. Se mi batte imparato a stare come Spider-Man che cerca la vedova nera in rete. E pare che Burrito non dirà, sono come una meditatrice, non sai dove colpirà. Sono Cristo che fa la lavanda dei piedi, poi ci fa le foto e le rivende su OnlyFans. Oh! Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Ok. Che bomba, okay. Che bomba. Ok, ok. Verbal Jungle, vi è piaciuto questo Verbal Jungle Show? Allora, a sto giro siamo davvero alla fine. La rivalità è stata veramente alla massima. Frutta, siamo alla frutta e alla fine. Allora io ci tengo a sottolineare che la rivalità è ai massimi storici. Questi ragazzi si danno la guerra su questo palco, poi appena escono da queste quinte sono tutti amici, sono presi dal momento, tutti quanti, ho visto delle scene incredibili. Ma questo è lo show, questo è il freestyle italiano. 10, 9, 8, poi facciamo una spiega. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fea! La Fea vince! La Verba c'è! Bella, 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 raga. Bella davvero questa competizione, mi è piaciuta davvero un sacco. Ci siamo spaccati. 50 minuti di reaction di fuoco e fiamme, mamma mia. E nulla raga, dai, fatemi sapere nei commenti quali battle ci mancano da reagire, se c'è qualche canzone bella che volete che vedermi reagire, per favore scrivetelo anche quello nei commenti. Vi auguro una buona serata e ci vediamo alla prossima. Bella!